La Zarevich! Tu pensi che io sia un Mostra? Ma non sei affatto diverso da me. Quanti uomini hai ucciso? Quanti soltanto oggi? Così si fa. Nessuna compassione né fiema. Fallo! No. Non ne hai il coraggio, vero? Forse no. Valoro sì. No! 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 Oh, perché sentate questa merda? Nate? No! Nate! Oh, Gesù! Via! Cosa? Dietro di te! Attenzione! Donetemi! Non è! Caraccia! No, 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 no! Forza! Eccoci! Andiamo! Grazie! Coraggio! Dobbiamo portarla via! Su, forza! Forza, Bella! Che diavolo hai combinato laggiù? Oh, beh! Ho salvato il mondo! Ok! Ce l'hai? Ci stiamo mettendo troppo! Andiamo! Elena! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, cielo, no! Elena, resisti, ok? Resisti! Non abbandonarci! Andrà tutto bene, te la caverai! Andrà tutto bene! Elena! Elena! Non poi! Elena! Allora È stato un viaggio lungo e strano, no? Eh già Dovresti fare l'eroina più spesso Ti si addice? No Dimmi una cosa, Nate Dimmi L'ami Chloe, mi dispiace, io... No, non ti preoccupare Davvero, ma fatti... Fatti un favore, cowboy Poi, diglielo Chloe No Tocca a me andarmene Ma ammettilo Ti mancherà questo culo Beh, c'è qualcuno che dovrebbe essere a letto Paziente difficile, testarda come un mulo Non sono testarda, sono irrequieta Quindi? Niente zaffero gigante Te lo ripeto, no Ne sei sicura? Sì È solo una metafora, Sally Le metafore non pagano i debiti Eh, succederà qualcos'altro Basta avere fede Già Aggiungi un quarto di dollaro e avrai 25 cents Dov'è andata a clou? A dopo Oh no Sei un vecchio sporcaccione, Sullivan Hai fatto bene, Nate Hai fatto bene, Nate Penso che approverebbe Sì? Sì Allora Adesso dove andiamo? Non lo so Non ci ho ancora pensato Come no, certo Se per questo Nemmeno io Bene Allora Mi piace Oh cielo Pensavi che fossi morta? No Tu pensavi che fossi morta Sì invece Ti ho visto piangere No, sapevo che eri con me Hai pianto un pochino Ho pianto Stava piovendo Non è vero Eri priva di sensi e stava piovendo C'era un sole fortissimo E tu stavi piangendo Il sole? Ma sei resvenuta Vabbè Ho le tue lacrime in un vaso Ho le prove Quattro